Ria a tutti, benvenuti in un nuovo vlog. Ecco, vi ha fatto le coccole, dai, accontentatevi. Apriamo, sono arrivata adesso a casa, ho pulito un po' per terra, velocità assoluta con l'aspirapolvere senza fili che è una magnificenza, no, no, è una figata proprio. Io, se potete spendere qualche soldo, se avete qualche soldo da spendere, prendete un aspirapolvere senza fili perché torna sempre utile e per tutti i giorni va da Dio. Per le pulizie approfondite no, però per tutti i giorni va benissimo. Oggi il tempo è questo. A Cortina pioveva misto a neve, in realtà. E l'aria è bella fresca, decisamente fresca l'aria, perché in alto sta facendo bufera. Qui ho tutti gli asciugamani che ho dovuto rilavare perché non vi ho raccontato, mi pare fosse sabato, non mi ricordo, hanno buttato il letame, vedete quella striscia marrone che c'è qua sotto, ecco, sia qua sotto che dietro nel prato dall'altra parte della casa. E io avevo tutta la roba stesa, gli asciugamani che stanno una vita ad asciugare, siccome avevano messo sole, ho detto lavo e stendo subito la mattina prima di andare a lavorare, così quando torno è tutto asciutto. Sì, era tutto asciutto, però sapeva tutto di letame, per cui ho dovuto rilavare gli asciugamani. Molto molto felice Marina di fare questa cosa, di dover rilavare tutto, e adesso dovrebbero profumare anche. Sì, non sanno più di letame. Adesso preparo la tavola. Qua c'è un giochino perché Peppe gioca come un matto con sto coso. Con questo e quello giallo di panna. Tutti e due in realtà, non solo questo. Ho notato che quando faccio i video con la macchina fotografica muovo un po' troppo e sembra tipo che io sia su una barca, cioè mi viene il mal di mare a me quando devo editare i video. Però purtroppo non ha la stabilizzazione, cioè ce l'ha la stabilizzazione. Non so se è attiva in questo momento. Forse non è attiva. Però non stabilizza un bel niente sta macchina. No, ce l'ha attiva. Però non stabilizza niente, quindi è tutto sempre mosso praticamente. E ogni volta che edito i video mi viene male per voi che dovete guardarli perché mi accorgo di non essere ferma con le riprese. È che anche usare uno stabilizzatore esterno ogni volta, cioè è ingombrante, pesa e cioè, diventa veramente impegnativo. Invece così prendi, registri, però è più stabilizzato l'iPhone di questa. Vabbè, niente, stavo dicendo che adesso preparo la tavola. Io ho sempre il tè avanzato. Qui ho la pasta già pronta, ragazzi, perché dovete sapere che io tendo sempre a prepararla prima, lo dico per i nuovi iscritti, non per i vecchi iscritti che sanno già questa cosa. E basta, questo è tutto il mio aggiornamento per il momento. Ecco, sta piovendo in questo momento e c'è anche vento. Che bello. Sì. Ehi, voi due avete mangiato, bravi. Hai mangiato, Pippi? Era buono? Che lavaggio di zampina. Ma guarda come si lava bene la zampa. Sì. Anche tu. Bravi. Siccome il tempo non è dei migliori, io ho, ho pensato, perché il microfono è girato? Ho pensato di andare a fare spesa oggi. Sono praticamente, diciamo, 3 settimane che non faccio spesa. Davvero il frigo è quasi vuoto. Non è vuoto vuoto, ma quasi. Congelatore ho usato parecchie cose che avevo, ma ne ho ancora. Volendo potremmo stare, non dico ancora un'altra settimana, ma più o meno, insomma, perché ho le verdure quelle congelate e quelle ti salvano la vita tante volte, perché la verdura fresca è impensabile andare a comprarla ogni giorno, ogni tot. E sapete che io qua in paese non vado, se non proprio per emergenza. Quindi niente, stavo pensando proprio di andare a fare la spesa
visto che non devo cucinare, non devo fare niente praticamente. Una cosa che vorrei fare è registrare il video della Degusta Box, perché non l'ho più fatto e oggi è il 20 di aprile. Mia mamma mi ha preso la cesoia nuova perché è quella del Lidl, questa qua. Non so quanto sia valida. Comunque, l'anno scorso l'avevo rotta, quell'altra. Beh, era vecchia, era di mia mamma, però che male al braccio. Insomma, l'avevo rotta e quindi me ne serviva una. E oggi sono riuscita, miracolo, devo dire che è un miracolo, non me lo sarei mai aspettato. Sono riuscita a prenotare le analisi, il prelievo del sangue per domani. L'avrei voluto fare già oggi, ma ho preferito aspettare per essere sicura. Finalmente posso fare anche quel prelievo per gli ormoni e quindi che meraviglia. Forse riesco a capire come sono messi, insomma. È giusta tra l'altro, perché l'impegnativa è in scadenza, cioè giusta. Ormai mi ero quasi rassegnata al fatto che il ciclo non sarebbe neanche più arrivato e invece effettivamente è arrivato e quindi con una settimana di ritardo, ma chiaramente smettendo la pillola è normale che si sballi tutto, quindi già prima era sballato anche con la pillola, rendiamoci conto. Sì, per quello ho dovuto smettere tutto. Il corpo si sovraccarica come di ormoni, cioè alla fine gli ormoni vanno bene per alcune cose, però ti provocano altri problemi, quindi alle volte bisogna proprio dire basta, è ora di fare una pausa e far rilassare il corpo da tutto, dai medicinali, da tutto, se si può. Sì, non sempre si può, però in questo caso ho dovuto farlo. È stata una cosa proprio... Devi farlo, punto. Non c'è soluzione. Va bene. Vabbè, vi registro il video, dai. Sapete una cosa? 16:02 e non sono andata a fare la spesa. Non ce la posso fare. Non ho proprio l'ispirazione per andare nei negozi. Proprio zero, zero, zero. Sembra un po' più caldo rispetto a prima, ma io ho una miseria addosso. Io ho sempre freddo, tanto tanto freddo. Comunque prima ho registrato il video della Degusta Box. Abbastanza interessante come Degusta Box questa volta. Poi mentre registravo è arrivato anche Franz, però. Allora mi sono dovuta fermare, poi ho ripreso. Vabbè, comunque lui adesso è andato di nuovo al lavoro, che doveva arrivare il gasolio. E poi doveva fare altre cose e niente, io sto aspettando una chiamata di lavoro, ma credo non arriverà mai oggi, ormai a quest'ora qui. Vabbè, gli uffici sono ancora aperti, però non credo arriverà mai. E niente, adesso vado a farmi il mio solito giro, come ogni pomeriggio, più o meno ogni pomeriggio, e la spesa la farò prossimamente. Domani sarà mercoledì. Ecco, domani mattina dovrò andare a fare le analisi. Al lavoro non so a che ora andrò, penso alle 8. L'appuntamento per il prelievo è alle 7:20. E se sono puntuali coi prelievi, me la cavo e alle 8 sono al lavoro, anche un po' prima. Se non sono puntuali, no. Ogni tanto esce uno spiraglio di sole e dici, oh che bello, esce il sole, mi scaldo le ossa, e poi dopo un po' nuvole. No. Va bene. Bogusiu, cosa c'è? Ah, non so cosa voglia. Tuo amore. Beh, facci vedere, facci vedere. Di. Ah. Eh? Eh. Dov'è? Sapete cosa vuole? Questo. Allora, qua c'è un gran caos in questo mobile. Devo risistemare. Questo vuole. Però io ho la mano sbagliata. E tu? Vai, prendilo. Vai.
Pipo, qua, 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 Pipo. È che Pepe è violento, bisogna stare attenti. Pipo? Che sberle. Mollalo. Cosa stai facendo tu? Bravo Pippi! Bravo, bravo! Pepe, oddio, questo qua è pazzo. Poi si fa prendere dall'ansia e inizia a fare come i cani. Lui è un gatto ansioso, sempre stato ansioso. Basta, adesso lo metto a nanna. Metto via, Ecco, c'è più, dato a nanna. Mi fanno impazzire. Ah, sto usando questa borsa, Questa qua che avevo preso su... Ah, cos'era? Shein? Sì. La sto usando e mi trovo bene, perché poi è bella capiente, quindi vi dirò che mi sto trovando bene. Non la uso per andare al lavoro perché si rovina. Cioè, da usare tutti i giorni no, si rovina. Però la sto usando quando vado o a fare spesa o vado a Belluno, così, uso quella. Per tutti i giorni c'è la solita questa. Questa è la borsa da battaglia, un acquisto su Vova che ho fatto e che veramente perfetto, perfetto, perché ci sta il mondo dentro. Ciao! Dove vai? Ah, nel video precedente, forse, io sono sempre tutta non so, forse, ho poche certezze nella vita. No, nel video precedente vi avevo detto che avevo trovato un mobile da mettere di là dalla lavatrice. L'ho comprato, sappiatelo, l'ho comprato. Boh. Vi farò vedere tutto quando arriverà e comunque l'ho preso alla fine. Mi sono decisa. Dovrebbe starci giusto. Sì. Boh, sarà tutto da vedere. Perché io compro, ma sì. Come quello della dispensa, non avevo mica preso le misure, l'ho comprato. Ho detto, ma sì, ci sta, occhio ci sta, infatti ci stava c'è stato benissimo là di là. Oh, c'è il sole adesso. Oh, c'è il sole. Oh, che bello. Gli asciugamani si asciugheranno tra 20 anni, tipo. E niente, adesso ho il telefono in carica, io senza power bank non potrei vivere praticamente, che io il telefono sempre scarico e lo uso tantissimo, lo sfrutto veramente tanto. Sarà stato un acquisto molto costoso, ma lo sfrutto tantissimo per tante cose. E poi ho quello del lavoro, una meraviglia, questo sarà costato 100 euro se va bene. Sì, me l'hanno dato. No, avevo quell'altro prima, però ultimamente mi hanno dato questo qua. Ma non ho neanche ancora fatto WhatsApp né niente, tanto. Tanto. Però prima di andare via, guardate sti due. Perché hanno fame? Mangiano come bufali. Ecco, pianta il naso sulla schiena per mandarlo via. È la stessa cosa che faceva con Panna, praticamente. Vero Pepe? Cosa hai fatto a Pippi? A Pippi dei Pippi. Lo chiamo Pippi io ormai. Pippo Pippi. Uguale, è preciso. Beh, c'è sempre la P di mezzo. Vero? Ciao. Guarda che ti sto filmando. Signorino? Ehi, signorino. Ciao. Come sei dolce. Guarda qua, Toporagno. Tuo amico Toporagno. Ehi, tuo amico Toporagno. No, Chi se ne frega del Toporagno, mammina. Io devo fare la nanna. Ciao. Pepe? Ciao. Che bello. Dai,